Ragazzi, abbiamo una novità, è arrivato Zeta! Il rap è il mio destino, mi chiamo Zeta e questa è la mia storia. In fondo, nel senso, guarda. Sono giorni che non mi guardi nemmeno negli occhi. Non ci riesco. No, ci darò me la morte. Così sarà te. Dai, te stai con Marco. Sulla manica, gara! Se vuoi cambiare la tua vita, non puoi aspettare che lo faccia qualcun altro per te. Quello che vuoi te lo devi prendere. Io mi faccio il culo per tutti e due. Tu che cazzo fai, Ale? Io canto. E allora canta! Io voglio essere fino in fondo tutto ciò che ho sognato di essere. A me dispiace per il tuo amico. A me interessi più. Benissimo, voglio fare questa cosa con te. E allora benvenuto a Porto. Io ti voglio produrre una cosa molto pop. Io faccio rap. E' un giovane rapper che sta scalando tutte le classifiche delle ultime settimane. Il suo nome è Zeta. È Zeta! Puoi sapere che succederà? Svanirai. Frequenterei il giro giusto e ci perderai. Perderai Marco. Perderai me. Ma come ti permetti? A fare il bulletto con me? Mi hai sempre buttato giù, papà. Che cazzo hai fatto? Che cazzo hai fatto? Per me e te è una questione di rispetto. Non hai capito proprio un cazzo, eh? Ci siamo lasciati soli. Aiuto! Si alzano. 3, 2, 1... Bombocrab! Ha battuto tutti questo ragazzo, ma lo vedo troppo convinto. Però lo sai anche te, se non batti me, cosa cazzo hai dito? Noi ci vedremo ancora. Ho visto la rivalsa sul fondo di quella via. Dall'alto chi mi guarda è qua sotto la gente mia. Mi basta chiudere gli occhi che sono a casa mia. Il rap è questo, no? Si prova solo a cambiare noi stessi. Che è il primo passo per cambiare noi. Mi ha sbagliato, mi ha cresciuto la strada, la strada. Mentre il mondo mi fa pezzi, tu sei lì che guardi aspetti. Solo che io... No! No! Grazie a tutti.